il rapporto che dante intrattiene con le metamorfosi ovidiane si configura in termini di imitazio cioè di ripresa testuale e di emulazio cioè di sfida e di superamento del modello attraverso l'imitazio del testo classico il poeta cristiano riprende un passo o un'espressione contenuta nel modello per rappresentare una determinata condizione dell'universo oltremondano l'imitazio è dunque un fatto stilistico il testo classico diventa lo strumento per dare forma ed espressione al testo moderno attraverso l'emulazio invece dante lancia una sorta di sfida al modello antico che sta imitando lo riprende ne rivela il senso autentico quella verità intuita ma non pienamente espressa lo completa e lo supera quindi quando attinge in maniera più o meno diretta alle metamorfosi di ovidio dante ripropone un tema o una situazione rappresentata nel modello e contemporaneamente ne esibisce il nuovo significato cioè il significato più alto e più pieno che il tema riveste inserito in un diverso contesto poetico di cui si può ben capire come l'imitazio tende a mettere in evidenza la vicinanza e la continuità tra testi appartenenti a epoche e autori differenti l'emulazio invece vuole accentuare l'alterità e la diversità del nuovo testo rispetto al vecchio come ha evidenziato lo studioso michelangelo piccone il dialogo intertestuale che dante stabilisce con ovidio allo scopo di mettere in evidenza la relatività dei valori poetici contenuti nelle metamorfosi rispetto all'assolutezza di quelli raggiunti nella commedia fra la vecchia poesia delle metamorfosi e quella nuova della commedia non c'è continuità ma rottura a determinarla è stata l'incarnazione e la morte di cristo che ha liberato l'uomo dalle catene del peccato trasformando il suo destino da negativo nessuna speranza di salvezza dopo la morte a positivo speranza di salvezza dopo la morte la civiltà antica di cui è emblema ovidio non conoscendo la rivelazione non può aspirare alla salvezza mentre la civiltà moderna ovvero cristiana di cui è simbolo dante ha la possibilità di salvarsi grazie a tutti grazie a tutti